Anche Udine celebra l'anniversario del più grande poeta della letteratura italiana, Dante Alighieri. Nato nel 1265, il creatore della Divina Commedia viene ricordato quest'anno in tutti gli ambienti accademici, con particolari richiami e analisi critiche. A Udine è così giunto un illustre studioso, il professor Nicola Caldarone, nell'ambito di alcuni incontri che si sono svolti tra il comune di Udine e una delegazione di amministratori cortonesi. Assieme ad essi anche Nicola Caldarone, presentato dalla professoressa Elena Sbrizzai, che ha organizzato un incontro all'Istituto Professionale Cecconi, e Vincenzo Rossi, presidente del club Cortonesi e Toscani Amici del Friuli Venezia Giulia, che ha dato vita alle 2 giornate udinesi dei cortonesi. Lo scambio culturale tra la cittadella toscana e il comune di Udine aveva il suo momento centrale nella conferenza dello studioso. Nicola Caldarone ha raccontato alcuni momenti centrali della Divina Commedia e si è soffermato sulla figura di Dante, teologo, politico, ma soprattutto cantore dell'amore universale, e sul messaggio attuale del padre della lingua italiana. Attento e numeroso il pubblico che conosce le preziose iniziative del club Cortonesi e Toscani nella nostra regione e apprezza il lavoro attento del suo presidente Vincenzo Rossi.